stella. E Pulcinella, vedendo la stella, disse: io ti conosco, cara stellina, ti ho vista una volta a Mergellina. E Colombina: è proprio la stessa. E Pulcinella: ne sono sicuro, se ve lo giuro. Anche a me, che sono arlecchino, mi pare una stella che vive a Turin. E io, Colombina, te dico, per una se n'è 1.000.000 sulla laguna. E la stella, parlando con loro: bella è la notte, perché non uscire? Là sul teatrino cade il mio raggio. Che ci vedete? Guardate, coraggio! Sul teatrino le marionette videro un bel paio di forbicette che il raggio, sceso dal firmamento, faceva brillare come l'argento. Allora Pulcinella la mano allungò, ma era lontano, lontano un bel po'. Allora la regina, se ci provava a toccarle, ci arrivava, ma lei provare non se la sente. Anzi, diceva: impertinente, sarò decaduta, non lo nego. La fascia la santa, forse, vi prego. Madama Regina, lei si scorda che per scappare si taglia la corda. No, io non lavoro, è una questione di decoro. Ecco. Giusto in quella, per fortuna, usciva un topo a scaldarsi alla luna. E Pulcinella, sempre astuto, gli rivolge un bel saluto. Uè, hai già pensato, invece compare? È il topo. C'è qualcosa da rosicchiare? Qua c'è dello spago, se lo gradisce. Il cacio è meglio, si capisce, ma quando il meglio non si trova... Guardi, meno che corda nuova o Topolino. E tagliò subito la cordicella di Colombina e Pulcinella, mentre in cordo Topolino liberava anche Arlecchino, e il diavolo, per errore, morde la coda il roditore. Ai! Ai! Che dolore! La mia coda! Poi il topo, sentendo odor di gatto, fuggì via per non essere colto sul fatto. Ma non era il gatto che stava arrivando, e niente meno che il signor Fernando. E allora la stella, presto, marionette, presto, Arlecchino, Pulcinella, Colombina, presto, via, sento odor di malvasia. La regina, che si vedeva lì da sola, dice: amici, signori, siate cortesi, tagliatemi il filo, vi faccio marchesi. E Pulcinella: avete le forbici, cara signora, adoperatevi se siete buone. Ma la carrozza sarà pronta, chissà se sul sedile c'è il piumino, se c'è la brace dello scaldino. Vai! I nostri amici avevano fretta e non persero tempo a darle retta. Infilarono il portone tra le gambe del padrone. Allo spuntare dell'alba la comitiva era già affamata. Aveva un buco della pancia che faceva così. Fate sentire? No, questo è appetito. Fame, di più. Perfetto. E Pulcinella allora dice: uè, il sole spunta, amico Arlecchino, facciamo uno spuntino. E Arlecchino: idea geniale, Pulcinella, ma quanti soldi avete in scarsella? Ma non avevano i meschini né scarselle né taschini. Per colpa del sarto malvagio distratto non saltò fuori neppure un soldo matto. E Pulcinella: beh, c'è almeno una cuoca, Colombina. Ma che cosa cucino senza cucina? Manca la pentola, e per finire
cucina e manca qualcosa da farsi bollire. Beh, in cerca di cibo da cucinare si misero a camminare. La strada era lunga, il sole scottava, ma da mangiare non si trovava. Camminarono tutta la notte, sognando pietanze crude e cotte, e all'alba, proprio in mezzo a un prato d'erbetta, videro un merlo in una gabbietta. Propongo di cucinare il merlo arrosto. E aggiungeremo, care colombine e arlecchino, un poco di salvia e rosmarino. Il merlo. Amici, scusate, vorreste mangiarvi un prigioniero? A parte il fatto che non sta bene, ma digerirete le mie catene? E Arlecchino: Con la fame che c'è, digeriremo anche i ferri da stiro. ma per favore, per carità, ridatemi la libertà. Da 7 mesi sono prigioniero di un mugnaio assai severo. I miei compagni, guardate, volano lieti sui campi, sui prati e sui frutteti, al vecchio nido del bosco amato. Abbiate pietà di un esiliato, amici, apritemi questo sportello. Il mondo è grande, il mondo è bello. Colombina, a questa canzone, sospirò di commozione e Arlecchino si voltò a soffiare il naso. E Pulcinella, che aveva buon cuore, non può resistere a tanto dolore e si scorda la fame, si scorda la rabbia, apre la porta della gabbia. Non ce la fanno quasi a vederlo da come scappa veloce il merlo. Addio, grazie di tutto, il bene fatto darà il suo frutto. Addio, buon arrosto che lascia orfanella la nostra padella. Eppure è strano, nessuno dei tre sentiva più fame. Chissà perché. Sopra il bel prato di una casetta c'erano dei fiori sull'erbetta, rose, garofani, gerani, dalie, zinni e tulipani. Allora Pulcinella si fece coraggio e disse: io di gerani sono assai ghiotto, li trovo più buoni del risotto. E Colombina: Beh, la rosa ha una cera più appetitosa. e Arlecchino: Inoltre ricordo il saggio scrive di solo pane non si vive. E così, sospirando, i nostri amici non lasciarono che radici. E dopo il pasto, veramente più profumato che nutriente, sulle radici si sdraiarono e di colpo si addormentarono. ma li sveglia ben presto un vocione: oh cielo, dei fiori, ecco il padrone! Non sapete che è vietato raccogliere i fiori e pestare il prato? Servi, olà, chiamate il boia! Tagliarvi la testa sarà la sua gioia! Eccellenza! Eccellenza, in verità, di teste di legno che se ne fa? Temo che il boia poi ci rimetta anche il filo della seta! Beh. Per non sciupare il filo alla scura e tagliando teste tanto dure, il mugnaio li perdonò, però a lavorare li mandò. Dietro la casa, in fondo al giardino,